musica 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 povera certosa mia guarda che roba se eravamo ragazzi noi quel cazzo ci passavano qua che avevano paura musica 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 mettere i capelli a 5 euro la gente va all'altra guarda la qualità come ti fa ti fa la canna non è allevata qui non è allevata un cazzo qui musica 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 Grazie a tutti.